Altro video, altra cosa su Mortal Kombat, indovinate un po' cosa giochiamo oggi, colpisci l'avversario prima che lui colpisca te, esatto, si in teoria è un riassunto, ragazzi non conto troppo della mia vittoria, tu hai adesso, è anche abbastanza stabile, come cazzo, cosa ho preso io, non so, giungla katan, dove c'è caduto il cuscino, ti ricordo, ah giusto, li vedete velo col video, tu adesso hai Goro che è una roba, una montagna con quattro braccia, che però, vabbè, basta, è agilissimo, però un pugno fa lo stesso danno di una spada time, però è tivo questo, tu lo sai usare bene il tuo, si lo sai usare bene, ok, non sto operando io, Non so, non saprei dirti perché, ah, alcune mosse non mi ricordo Cosa cazzo fa qua, Erwin, aspetta, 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 vai, tieni via un attimo No, devo stare qua, se no non può farlo Capito? Come va? Eh, tu mi devi per... Ah, ok, grazie, l'abbemelo fatto qua, è che lui ha chietà, ha visto Merci Basta, che cazzo Cazzo No, tu adesso, no Perché non vai in avanti? No, merda Mi sono meritato No, non meritavi Si, non meritavi Dai, no, dai, saltati bravi No, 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 non meritavi Che cazzo Tu non puoi saltare, perché salti? Me lo aspettavo Adesso ti ammazzo Pezzo di merda Oh Guarda l'arma, l'arma adesso ricresce Perché c'è ancora l'arma incastrata nel... Eh, ma non senti dolore con l'arma incastrata nel... Ti va di lasciarmi? No Non ha neanche... Tu salti, tu non puoi saltare com'è Lo sai Non si vuole perché... No Tu lo sai vero che bestemme che tira il viola dietro perché gli hanno fatto cadere Lasciami andare però, Dio buono Ok Cosa è successo? Non posso neanche spararti niente Scivolata No, stavo... Non te lo aspettavi Cosa cazzo ho fatto? Non fa un cazzo di danni, eh Non so Tira la manca da noi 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 Guarda fermo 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 Oh tu non me lo rifai, vaffanculo Cosa non è che non ti dovevo rifare? No, stavo pensando ma se lo colpisco lo fermo o no Evidentemente Merda, tu non è che tu hai detto le ultime parole Giusto Tipo questa Questa Guarda quanta vita hai No, non cazzo di vita Veramente Tira la manca di fare i buchi grandi come un portacenere e non stancate una pistoletta di merda C'è a meno che la pistola non spari con la forza di Bozuka Non so come, come faccio questi buchi Non poteva farà l'inizio in modo da evitare di morire nel combattimento Ah vero, hai fatto in Giappone ragazzi Ah giusto è, vota il combo Hai fatto in Giappone Non aspettatemi nulla di particolare Appunto Ok Altro dai Io non devo sperare, no che mi capitano personaggi forti Ma Quelli che non sa usare Qualcosa mi dice che lo so da usare Dai, il gioco di merda No, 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 sto qua, sto qua, ti dà botte che tu non immagini Eh, c'è, ecco, ma si vede benissimo predartele Che c'è? Ti fa del periclitz perché Ti fare per me non ha senso No, no, sto personaggio qua io lo aspettavo dall'inizio del canale, gatto Io vado indietro Mi è capitato una volta? No, due volte Ma dai Sì, dai, gioco di merda Sono i giapponesi che possono essere così stronzi da fare queste robe qui con dei giochi Tipo questa? Basta O questa? Possiamo fare basta che mi è già dato mezzo No, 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 mi dispiace Gioco di Finiamo il match Possiamo fare un gioco Un... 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 Come si chiama? Un... Una di quelle robe lì dove parliamo che... Di quanto faccia schifo Di giochi Becchietta aiutami Guarda che merda Guarda che merda Ah, non posso lanciarti la spada Peccato Vado è che non so come ton... Ah, sì, è vero nel coso Non sto cospegare Stato dimmi te se non è bello Però che io ci ho dato mezza vita solo spada... No, per... Smettila, dai Non è bello vincere così Ok, dai, sto scherzando Grazie, dai Finisci per uno con... Nooo... Una spadata Strano che non ti aveva capito però E se... Giustamente vi... Ma perché fa questa merdata? No, è utile, ti congella Cosa fa questa merda? Però tu non sai usare al momento giusto Eeeh... Gioco di merda No, ok, sta cosa qua Gioco di merda Gioco di merda Gioco di merda Per... Cosa? Ah... Se colpisci... Se colpisci lo scorso di ghiaccio Ti congelli No Aspetta un secondo Devo dire altra cosetta Eeeh... Bilanciato Bilanciato Eccomi Te le raffi Eeeh... Gioco di merda Gioco di merda Io spero di potertelo fare Ai... Non so come mi hai preso Ok Io sto tirando... Sto combattendo al... Al... Eh... Dai Preso Gioco di merda Non te lo aspettavi eh? No, me lo aspettavo un sacco Ma tanto ormai non ho sceso per me Ah, appunto Gioco di merda Benissimo Correzziamo restabiliti Ah no Era già ovvio Fina inizio Colpo No Volevo farti la mossa figa Che gioco di merda Ok Qualcosa di davvero terrificante Io posso portare un vlog Dove posso sputare Ecco qui Puoi fare quello che vuoi No ma sei d'accordo con me? Aspetta Dopo ti dico Eh Intanto Ti tre uccido in maniera Isumana Con dolori Terrificanti Adesso Speno Pongo finito De sofferenze Ma credo che stia ancora Soffrano in silenzio Cazzata Da parte Che applicato Mortal Kombat Non è che mi fai cazzare Che a un gioco Ho fatto così Ma è logica Ma La propicità Che altro Significa che Spiegherò bene In un vlog Perché ragazzi Io ce l'ho studiato A scuola Con scienze umane Sapete com'è E E se sono delle robe Interessanti Che volete in un video No Tanto vorrei Comunque No non vingo Costa qui Sì non vico neanche se sparamo Dai Ci sono delle robe Interessanti Che mi piace Ovviamente In un video Perché Anch'io Mi faccio bene il discorso Un giorno Porto un vlog Su Mortal Kombat Sì anch'io è roba da dire Però le tiro quando voglio E non tanto sul gioco Ma sulla pubblicità Che aveva fatto A tempo fa Ha fatto pubblicità Sì Spero non siano Con fatality E roba simile Sì Cosa Con le fatality Non puoi Ma sulla tv Tipo Italia 1 Ma ecco Ma così No dai Dai no Dai no Non puoi dimmi Ste cose Stai censurata Ma perché Aspetta Tu non puoi prendere Fammi gli attacchi in aria Ai io Ti sei fottuto No Frega niente Ok Sbaglio pure Io avevo giusto Giusto La guardia alzata Gioco di merda Mi stavo un po' Abituando Sto cazzo Che ti lascio vincere Sto cazzo Che io ti lascio vincere No Ma c'è Un tiro di carabone ardenti In faccia E' stato saldato Cazzo Fa Non è stato una granata Fermo Mi hai messo all'angolo Di nuovo Ma sarai una merda Non è neanche senso Fa Guarda che Guarda che gioco Ok Non so neanche Come ho fatto Una granata che Ma Ai io Ma sarai Sopra la colonna C'è la tua faccia Chi ha fatto questa colonna L'hanno fatta Sbattendo la faccia Di uno Ah ok Benuta bene Ma tu davvero pensavi Che non me lo aspettassi Pensavi Nel stessi Qui firmo Prenderle No Non ho più granate No Non l'ho ancora perso Hai perso Ora siamo Uno contro Uno Equilibratissimo Chi vince questa vince tutto Quante volte ho sentito Stavrase Chi vince questa vince tutto Dai ma io sto parando Gioco di merda Gioco di merda Gioco di merda Gioco di merda Mi sto un po' abituando Non usare questa qui comunque Adesso Ma io per mutare uno prima Vorrei essere la tua faccia Basta Gioco del cazzo Vorrei essere la tua faccia Pazzo di merda Stai vinto Una porta Di merda No Lo scudo Dai guarda Ma che saltare ha senso questo gioco del cazzo Devi solo Ma io non conosco le mosse come faccio a giocare gioco di merda Ti attacchi al cazzo Gioco del cazzo Allora vediamo Sì no così 50% Ui se no il 50% di cosa Qual è io demolizione Eeeh aspettate aspettate Cioè ma io quindi io cosa dovrei fare Dovrei tipo spammare Io tipo non spammare roba a casa Adesso ti uccido in modo gruento No Sto facendo entraggio No Bastardissimo Non volevo lasciarmi uccidere in modo gruento In modo gruento Che dove sto andando Vediamo se funziona così No non funziona Eeeh questa Vabbè sta qua l'abbiamo già vista a tutti Sentite l'affanculo Non lo vuole di uccidere Lo trucidiamo e basta Hai avuto più grave Sì Almeno una volta In pensione col cavolo Sonia Williams Pesta male di prima Che cazzo di pensione Ultima No siamo già a tre No Non siamo a tre Sì siamo a tre Fammi pensare Siamo a tre Sì siamo a tre L'ultima L'ultima per l'ultima La battosta finale Giusto per fammi pensare Giusto per così Così che Basta con sta variante Basta Mi sono rotto il cazzo di sta variante Fa schifo Non la so usare Non la so usare Ma te le do lo stesso Oh ma non la so usare Oh ma non la so Aiuto sono così in pericolo Non so usare Sono così in pericolo Non so usare le varianti Aiuto non so giocare Madonna ma sta zitto Ti fai più bella figura Ecco sta zitto ecco Stai zitto e basta Ti fai più bella figura Ah te le sto dando anche se non lascio usare Come faccio Non lo sapevo Dai ti lascio l'angolo Dai veloce Veloce Bravo Te le sto dando peggio di prima Perchè nemmeno Perchè nemmeno O andiamo avanti a montanti Com'è che io sogno di montare tutto così poca vita No veramente io la sto combattendo sta qua eh Per non farmi No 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 L'ultimo montante è con me che mi ha preso No era un taglio Il tuo pugno era in aria Io mi sono avvicinato e mi ha fatto danno lo stesso No perchè ho saltato Io ho saltato e mi conosci Eh va a cagare Oh non mi conosci Si stavo andando in dietro per parare E sto qua la fa dai Favo pure lo stesso Guarda è già tanto se gli ho fatto questa roba qui eh ragazzi Vaffanculo perchè hai salto Non si aveva colpito un montante qui No eh non eravamo troppo concentrati per capire Ok Mi smettila subito dai Ci quando fai schifo Ahhhh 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 Cosa ho detto Mi sto tirando pugni Cosa ho detto Che figlio Fai schifo Fai schifo Fai schifo Fai schifo La prima vitoria Fai frimilamente schifo Fai schifo Fai schifo Ti ho detto che lo sapevo, che cazzo vuoi? No, Dittura, poi perdi, ma poi perdi, così c'è la scusa pronta Sei una merda sei, sei una merda Giù, destra Quello della scusa pronta non l'avevo capita Che cazzo Hai stoppato la gestazione? Si Ma... Che roba bello Coglione La sua stessa impressione La sua stessa impressione Ci sta bene il fotomontaggio con la mia faccia sola Premi, che scoglione Ma io ti ho detto che non so usare da cazzo Così ho anche una scusa pronta Non ci avevo pensato a quello Fai schifo, ti ho orato, Rafi Fai schifo Fai schifo Mi capita sempre quella variante con il personaggio Affanculo, lo fanno apposta Io vorrei scoprire la wiki sti gaff mi stanno molto simpatici Ok Possiamo smetterlo Comunque sia fai schifo Comunque Non importa Ah e dopo quanti gameplay hai che vinci? Dopo due gameplay di Fiat Non ho mai vinto questo è il punto Così proprio Oh mio dio Un ciccione Ma poi loro perché devono mettere queste robe qui? Non sei Che sono venduti Perché dicono Che spilano soldi così Con gente che non c'entra niente con questo gameplay qua Chi è sto ciccione? No quello la Questa Quello su quello su Quelli questi due qua compaiono Ma sti qua che c'entra Che c'entra un Venerdì 13 Un giocatore di hockey Cazzo c'entra un Predator Con la testa sproporzionata E con la capigliatura afro Cazzo c'entra sta merda No questo qua è con è un altro film Si Che paura che fa però ma Si abbastanza Non mi ricordo Si vuoi manche roba però c'è E' divenne di 13 Non lo so io Si si Che figa è quella Ma Ok giusto? Si Simo camera da film in film Quindi Cosa stai facendo? Dobbiamo finire quel video Si Lo finiamo qua il video Così veloce Vabbè Quindi ragazzi Ricordatevi su Mortal Kombat Si vince spammando Aspetta No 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 ma deve avvicinarsi anche l'altro Aspetta Oh adesso possono Contemplarsi entrambi Ok E finiamo quel video Dopo questo atto di Di Gheismo E basta Ciao a tutti